Dall'eserci c'è il resto c'è l'elevare a Bragia e Budivire Dall'eserci c'è l'elevare a Bragia e Budivire Poi i borbi, io voi 10, a predu, a trecci in cruga, io ci progetto in casa, ti posso avere borbi, hoci biti? Obu strane, očujeme, čujete ili glavne oglasuca, Dado Bitar kaže, oba, oba, azime, ajmo, momci, lagano, uziu svoje bikove. Balinivaja, ili zičiči. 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 Biljaja, ili zičiči. Sipro! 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 Oggi si vengono, prasci! Prasci. Prasci. Pasi! Evo tutti. Prasci. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.